Te il dìsio cancaro me maglie tutte e l'urcensa suolla. Ah, un bel guagno che ho fatto in campo, orpente là. Non si starà e mia maglie in campo per sto robar cancaro. Ha son purtive, ha già segura. E se mi, non fu esse mi. E che mi fu esse sto e ma so in campo, dai nemici miei, dei miei cancaro, la storia sarà ben bella. Un linguaggio che è parte di una umanità padana, per il resto ormai diluita o perduta nella storia. Eh no, cancaro. Desperitino maglia. Ha son vivo, vivo.